Balanzone e Lampreda dal balcone della Proloco di Castrovillari, luogo dove la festa carnascialesca è iniziata oltre mezzo secolo fa, riprendendo una tradizione ancora più antica dal 1635 di Cesare Quintana, con lo sproloquiare di Organtino di Francesco Gallo e Domenico Martire, e la fama dello Zanni con Luca Comastri, Fraternal Compagnia, dal balcone di Palazzo Turco, hanno dato il via alla 66esima edizione del Carnevale. Che, a dire la verità, non voglio essere presuntuoso, ma è incominciata abbastanza bene, visto il pubblico, la quantità di pubblico che c'è stata stasera. Il corteo, aperto da due pacchiane con le chiavi della città, capitanato dai piccoli della Proloco, dal tradizionale palio coi ciucci di Laino Borgo, insieme alla rievocazione storica del passaggio di Carlo V nella Valle del Mercure, dai Pulcinella di Salerno, dalla madrina del carnevale Ginevra Pia Grande, dai giganti di Varapodio Reggio Calabria e dal popolo del carnevale, si è ritrovato nella centralissima piazza Municipio per il tradizionale contrasto tra Re Carnevale e la Quaresima a cura dell'associazione Meno di un Terzo. Poi, chi è lo giorno tuo? Fino a martedì. Tutto il paese conosce Re Carnevale 2635. È qui che il sindaco della città, Domenico Lopolito, insieme al sindaco di Laino Borgo, Mariangelina Russo, hanno consegnato le chiavi della città per dare il via alla gioia al mascheramento che durerà fino a martedì 13 febbraio. Poi tutti a festeggiare con la tradizionale serenata, ovvero a Sirenata da Savozizza, uno degli appuntamenti più attesi e caratteristici del Carnevale di Castrovillari, che riprende l'antico rituale carnascialesco castrovillarese delle mascherate, la più nota, autentica e popolare dell'evento. Festa meravigliosa! Il bello è venire qua e vestirsi, festeggiare con gli amici. E tanta musica e siamo contentissimi, insomma, perché per il successo di questa. Sono ormai 8 anni che sta crescendo sempre di più. Io, come vedete, non sono sobrio come gli altri, ma sono molto concentrato, già sto pensando a quello che c'è da fare il prossimo anno. A vecchiarelle chiuda il giardino e chiuda con la frisca.